È assurdo, dice la ragione, è quel che è, dice l'amore. È infelicità, dice il calcolo, non è altro che dolore, dice la paura. È vano, dice il giudizio, è quel che è, dice l'amore. È ridicolo, dice l'orgoglio, è avventato, dice la prudenza, è impossibile, dice l'esperienza. È quel che è, dice l'amore.